Di questo premio Tudor, o miglio per i 4 anni interpretati dai gentlemen, in prima fila Tessa US, Tinta Waisel, Trinity di Poggio, Taiki Play, Turbillon Spin, Tachistore, Trackmar Seconda fila per Trini del Circeo, TADL, Temeratols, Tebbelaser e T-Rod Giancarlo Calabresi che sostituisce Gianpaolo De Caro in assalchi al numero 6, Taiki Store Parte piano proprio Taiki Store Emergono nettamente Taiki Play e Turbillon Spin allo stacco della macchina L'errore di Taiki Play e lascia in vantaggio Turbillon Spin nei confronti di T-Rod Che ha colto avvio volante dalla seconda fila e ha scavalcato Tessa US che precede Tinta Waisel Poi Trackmar all'esterno di Trinity di Poggio Ha sbagliato anche TADL Lunga fila indiana Con Turbillon Spin leader su T-Rod, Tessa US, Tinta Waisel, Trinity di Poggio Trini del Circeo che cerca di avanzare all'esterno Poi ancora Temeratols, 600 iniziali in 45 scarso per Turbillon Spin con Zibi Boniek Che precede sempre T-Rod, Trinity del Circeo che insiste a largo Giunge al salchi di T-Rod, poi Tessa US che ha all'esterno Tinta Waisel Le altre rimangono più dietro capeggiati da Trinity di Poggio Turbillon Spin battistrada, prova ad avvicinarlo Trinity del Circeo Al cui interno c'è sempre T-Rod Insiste Trinity del Circeo, cerca di scavalcare T-Rod e di guadagnare la scia del leader Quando siamo in vista del paletto dei 500 finali Turbillon Spin allunga nei confronti Trinity del Circeo Che ha scavalcato T-Rod, quarta posizione per Tessa US a precedere Tinta Waisel Siamo al paletto dei 1200 metri, raggiunto in 1.30 e mezzo da Turbillon Spin Che è pedinato da Trinity del Circeo, T-Rod più indietro Tessa US Turbillon Spin affronta in vantaggio la letta d'arrivo Deve riguardarsi da Trinity del Circeo Poi T-Rod, Turbillon Spin alla corda Trinity del Circeo che prova a spostare al suo esterno Ma Turbillon Spin è ancora in vantaggio Trinity del Circeo che ci prova Più indietro T-Rod, ma Turbillon Spin si difende bene da Trinity del Circeo Turbillon Spin in vantaggio su Trinity del Circeo Poi T-Rod nel finale, Trinity del Circeo che ci prova Ma il ballo è vicino, Turbillon Spin vince con Zibi Boniek 2-1-2 sul mio cronometro, quindi media di 1.15 e 7 Da un capo all'altro sull'errore del favorito Taiki Play Turbillon Spin è andato facilmente a condurre E poi ha mantenuto la posizione fino al palo Eludendo la rincorsa di un'ottima trie del Circeo Che si è dovuta accontentare della piazza d'onore Precedendo T-Rod, che dalla seconda fila era andata subito in ottima posizione Dietro al leader, 5-8-12 E all'arrivo naturalmente ufficioso della quinta di Capannella E la vittoria da un capo all'altro di Turbillon Spin Numero 5 nei confronti dell'8-3 del Circeo E del 12-T-Rod E del 12-T-Rod